Una serata giovane e accattivante con la musica di Tessica More e le performance di tre street artist d'eccezione. Il terzo appuntamento di Acoustic Rock Festival si esvolto alla rock caballonesca il giovedì 10 agosto 2017. Il repertorio di brani originali di Tessica More è già vasto e in continua crescita e trova la sua ispirazione stilistica nel linguaggio del jazz contemporaneo. Le due chitarie, Alessio Cabo Bianco e Giorgio Furnari, creano ricco e versatile sul tratto armonico su cui i fiati, Lorenzo Bisogno al sax e Andrea Angeloni al trombone, si esprimono con le loro voci. La ritica, composta da Pietro Paris al contrabbasso e Lorenzo Briga la batteria, rende coese e stimolante anche le strutture più complesse. Un gruppo alla cui idea di jazz unisce lirismo e energia, potenza melodica e flusso sonoro, richiamandosi dal nome di spazi aperti e incontaminati. Acoustic Rock Festival è anche art event. Infatti, alle ore 18 in contemporanea con il concerto jazz, la rock caballonesca si è riempita di colori per una performance realizzata dagli artisti di strada, il coffee, coma e tike. Grazie a tutti.